O.N.G. Nel nome del tuo Dio combatterò questa nuova guerra. Voi nel mare, io nel pianto mio. Affoghiamo come re Giovanni, senza terra. Per loro è il viaggio della speranza. A me invece risiede nella pazienza. Queste imbarcazioni ora sono rostre. Non passeremo a causa di questi mostri. Tutto finirà tra poche ore, ma stavolta non rimarrò a guardare quest'orrore. Inutilmente grido. Almeno i bambini! Non hanno scelto dove nascere. Fermatemi! E diverrete assassini! Non c'è uno stato, ma l'umanità da difendere. Nulla. Chiaro come l'acqua che ci bagna. Non avverrà ai piedi una montagna. Oggi ho scelto di perire accanto a una medusa e con la mente aperta. Sorrido a quella chiusa. Sì.